loro sono bonny e clyde sono una coppia bellissima bonny è quella con il fiocco verde e clyde è quello con il fiocco blu guardate come sono belli guardate che tenerezza hanno un pelo bellissimo e amano stare al sole io direi che sta godendo il sole guardate la faccia di goduria di clyde che c'è bellissimi guardate bonny e clyde che sono in libertà liberi al sole che vanno a correre in giro dove clyde clyde si è andato a nascondere dietro un tronco che c'è hai preso troppo sole sì ti sei scontato dove è andato a bonny dove è andato a bonny ok bonny invece è molto socievole sta in mezzo agli altri fa la grande si fa la grande in mezzo ai piccoli bonny bonny si infatti guarda sentite la voce di clyde sentite la voce di clyde un vocione socievole socievole coccoli che belle oettica mia saggione Grazie.